Sempre con Danilo Scortichini siamo sempre a Crotone, un po' più avanti dove eravamo prima, presso la statua di Rino Gaetano, sistemata qualche anno fa dall'amministrazione comunale, provinciale, sempre qui, siamo anche a Piazzetta Rino Gaetano, inaugurata dal Comune qualche anno prima. Danilo, dicevi prima che la strada non somiglia molto? No, non somiglia tanto, è alta come me praticamente. Tuo zio era più alto? Sì, mio zio era quasi un metro e ottanta, insomma, non è tanto somigliante, però che l'abbiano fatto è una bella cosa, è sempre una bella cosa. Qui, sempre qui vicino, c'è anche una targa che ricorda la casa dove è nato Rino, confermi questo particolare? Perché proprio oggi una mia zia mi diceva che abitava come se abitassi in San Francesco, in Unione San Francesco, in tutta altra parte. In questo non sono tanto informato, però è nato qui? Penso di sì, mi hanno confermato che comunque stava qui e lavorava anche mio nonno qui vicino, se ho capito bene. Qui c'è il lungomare, insomma. Io non è che ho tante informazioni, tante cose le so, tante altre, non è che le ignoro, non sono al corrente, insomma. Come saprai da alcuni giorni, da pochissimi giorni, è stata pubblicata una nuova compilation di tuo zio, è solo con io e il titolo, contiene due cd, uno con canzoni, una selezione di canzoni di Rino e un altro con alcune chicche, si apre con Io ci sto cantata da Luca Carboni e poi ci sono vari brani, tra cui anche un brano cantato da tuo fratello Alessandro, insieme a una ragazza che non ricordo adesso bene il nome. La tegliera mi sembra. Sì, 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 ecco. Tu hai avuto modo di ascoltare? Non ho avuto modo perché, a parte che sono qualche anno che non frequento più la mia famiglia perché abito con la mia compagna a Roma, ma sono fuori dalla famiglia, diciamo. Però ho visto su internet, su Facebook, i contenuti, diciamo, gli artisti che cantano le canzoni.